La corsa di Rufy e della sua ciurma dura ormai da 25 anni e la sua fama è indiscutibile. I videogiochi non sono rimasti indifferenti, hanno sempre guardato all'opera di Oda per proporre avventure più o meno canoniche. Dopo tanti musu come Pirate Warriors e un'avventura non proprio convincente, è il turno di One Piece Odyssey. Il suo compito è tentare di proporre qualcosa di nuovo e per farlo sceglie di abbracciare il genere degli JRPG. La scelta sembrerà azzardata per i giocatori più action, ma il risultato rende questa uscita una delle migliori dedicate a questo infinito manga. Prima di continuare, se vi piacciono i nostri video, vi ricordiamo di iscrivervi al canale e di attivare la campanella per essere sempre aggiornati sui nostri contenuti. Con 1 migliaio di episodi alle spalle, non deve essere stato facile capire come gestire la trama. Raccontarla dall'inizio sarebbe stato impossibile e forse anche eccessivo, ma riprendere avvenimenti ancora in corso d'opera poteva bloccare i nuovi arrivati. Si è scelto così di creare una nuova avventura non canonica che porta la ciurma sulla misteriosa isola di Wafford. L'arrivo rocambolesco dei nostri eroi ci permette di giocare un completo tutorial che a ben vedere occupa le prime ore. Questo maschera egregiamente le regole che governano il gioco, introducendo l'esperienza anche in termini narrativi. Sarà in queste prime fasi che i nostri incontreranno Lim, una giovane che sottrae i loro poteri e li trasferisce in cubi che si sparpaglieranno sull'isola. Raccoglierli sarà il nostro scopo principale, ma per farlo dovremo viaggiare anche nella memoria. Questo mondo fatto di ricordi ci trasporta letteralmente nei precedenti viaggi di Rufy, Nami e Zoro, riprendendo saghe storiche come Alabasta e Water 7. La particolarità è che le avventure che vivrete non saranno le stesse viste nelle storie canoniche, con variazioni anche molto significative che coinvolgono eventi e personaggi famosi. Questo ha permesso di rivedere personaggi e cattivi molto amati, ma anche di mantenere alta la curiosità verso eventi che non andranno come previsto. La storia è stata scritta anche questa volta dallo stesso Oda, autore di One Piece, ed è evidente la voglia di creare avventure alternative ma in linea con lo spirito dell'opera. Questo desiderio si esprime tramite situazioni, battute e animazioni che rispecchiano il lato talvolta comico, talvolta eroico di questa fortunatissima serie. Il gameplay di One Piece Odyssey è la sua più grande novità. Abbandonate le dinamiche più action, stavolta quelle dominanti appartengono al genere dei giochi di ruolo giapponesi. Ci muoveremo attraverso mappe abbastanza chiuse con un obiettivo sempre ben chiaro verso cui puntare. Non c'è molto spazio per deviazioni, eppure non mancano missioni secondarie, qualche forziere nascosto e anche taglie da riscuotere battendo forti nemici. Molte attività si troveranno sul nostro percorso principale, ma un po' di curiosità ci permetterà di scoprire alcuni di questi extra. Le mappe, d'altro canto, non sono piccole e spesso ci verrà comoda la corsa automatica per evitare di tener premuto il grilletto destro utile per correre. Poi con il tempo sbloccheremo anche i viaggi rapidi e altre agevolazioni, ma raggiungere gli obiettivi non sarà proprio veloce. Anche l'avventura principale, indicata come completabile in 30 ore, personalmente mi è durata quasi il doppio, in base alla voglia di potenziare la ciurma, ai segreti che si vogliono affrontare e a tutte quelle attività secondarie che possono piacere o meno. L'esplorazione poi si affida anche sulle abilità di Rufy e di altri protagonisti. Il capitano può allungarsi e raggiungere sporgenze lontane, mentre Chopper può passare in caverne molto basse. Zoro taglia porte d'acciaio, mentre Nami può trovare molto denaro e Sanji vari ingredienti per cucinare. Questa varietà, relativamente utile e un po' guidata mentre si viaggia, diventa invece molto importante quando si combatte. A parte Franky e Brock, tutta la restante ciurma sarà coinvolta nelle battaglie, con 4 personaggi attivi e altri 3 in panchina. Ogni personaggio nemico avrà una classe di base tra potenza, velocità e tecnica e bisognerà impostare gli scontri attraverso un sistema a morra cinese dove potenza batte velocità, velocità batte tecnica e tecnica batte potenza. I personaggi attivi potranno essere scambiati tra loro, così come tra quelli in panchina, così da far combattere il giusto eroe contro il nemico con la classe più debole. Inoltre l'area di scontro non è una sola, ma può dividersi in varie sezioni, bloccando i personaggi in un'area specifica finché non la si sgombra o si usano tecniche a distanza. Questo originale sistema crea scontri più vari del previsto, anche grazie ad un livello di difficoltà che richiede un po' di attenzione ma che non è regolabile.
All'inizio vi sembrerà tutto semplicissimo, quasi banale, ma arrivati al secondo capitolo, quello di Alabasta, inizieranno scontri in cui i vantaggi saranno essenziali, così come capire le debolezze dei nemici. In combattimento potremo attaccare normalmente, usare oggetti o tecniche speciali riprese dal manga. Queste faranno le veci delle magie, potendo essere usate solo usando punti tecnica. Il loro recupero potrà avvenire tramite oggetti oppure semplicemente attraverso l'attacco semplice. Calibrare attacchi speciali e altri standard per recuperare sarà importante nelle fasi più avanzate, chiedendo di combattere equilibrando le due parti. Non mancano infine attacchi combinati tra più membri della ciurma, da scoprire in missioni dedicate ed eseguibili solo quando avrete caricato una barra del team up e i 3 protagonisti saranno in campo. Il comparto tecnico di One Piece Odyssey non fa gridare al miracolo, ma è molto rispettoso del materiale originale. Ogni elemento del gioco è riprodotto con cura, in special modo i personaggi principali. I nemici forse soffrono di un livello di riciclo un po' troppo marcato, ma alcuni ritorni saranno estremamente graditi per i fan. Le ambientazioni hanno invece una qualità variabile, con alcune cittadine ben ricreate e altre zone un po' troppo vuote. I colori sgargianti fanno comunque il loro lavoro per rendere tutto allegro e spensierato, come giusto che sia per un'avventura con Rufy e compagni. Buone le animazioni durante i combattimenti, specie quelle delle tecniche, che si rifanno a quanto visto nell'anime. Alcune scemenze di Usopp sapranno strappare un sorriso, Zoro e Sanji spesso litigano tra loro e Nami e Robin sono prosperose proprio come potreste pensare e desiderare. La componente audio svolge il suo lavoro attraverso musiche epiche durante gli scontri, accompagnando adeguatamente i nostri passi attraverso l'avventura. Gli effetti sonori sono ripresi alla perfezione dall'anime, così come il doppiaggio giapponese che risulta di altissima qualità grazie ai doppiatori originali che tornano nei loro ruoli. Manca totalmente il doppiaggio inglese, ma tutti i testi sono stati tradotti in italiano con cura e attenzione ai dettagli. One Piece Odyssey è un JRPG abbastanza canonico se si guardano le sue componenti generali. Dividere l'area di scontro in più parti offre qualcosa di nuovo, ma nel complesso non si differenzia in modo concreto da chi è arrivato prima. La sua forza sta nel mondo che ospita, tra pirati speciali e avventure esagerate che offrono nuovi spunti, remixando anche avvenimenti passati. La cura per riprodurre personaggi, nemici e location è evidente, così come il desiderio di puntare forte sui fan che erano rimasti un po' delusi dal precedente World Seeker e che volevano qualcosa di diverso dal classico Musu. Con One Piece Odyssey il cambiamento c'è stato, sia in termini di qualità che di gameplay. Per qualcuno sarà un po' più lento, è pur sempre un gioco a turni, ma le meccaniche e le mosse sono state declinate davvero bene in questo nuovo genere. I fan che amano i JRPG o che vogliono semplicemente cambiare un po' lo apprezzeranno. Per chi vuole azione incessante a tutti i costi c'è Pirate Warriors, mentre chi cerca un valido JRPG può prenderlo in considerazione a patto di non aspettarsi nulla di realmente complesso.